Tutto il paese attende l'aiuto dello Stato, risolutivo, una grande zattera che traghetti lavoratori e imprese oltre la crisi. Ma forse questa aspettativa è mal riposta, non solo valutando quanto fatto fino ad oggi, effettivamente poco, ma soprattutto perché potrebbe non essere la via maestra. Possiamo davvero pensare che il benessere di milioni di persone possa essere mantenuto da un sistema di assistenzialismo pubblico imperituro? E a che costo? Forse è meglio parlare chiaramente al paese e dire cosa è lecito aspettarsi e che cosa non lo è. Risparmieremmo a tutti nuove amare delusioni e lunghe attese che finiscono per generare sfiducia se non collera. Sarebbe invece il momento di concentrarsi sulle questioni irrisolte del nostro paese, con una ritrovata determinazione, cogliendo l'opportunità offerta dall'emergenza di superare decenni di ritrosie. Sblocchiamo le opere che generano ricchezza e competitività, dotiamo finalmente il paese di una legge che imponga tempi brevi e certi nei pagamenti tra privati, alleggeriamo il carico burocratico, sosteniamo le aziende che investono, abbattiamo veramente la pressione fiscale. Non sono frasi fatte, sono questioni strategiche vitali, non più procrastinabili.